Sempre caro mi fu quest'ermo Colle, e questa siepe, che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude, ma sedendo e mirando, in terminati spazi di là da quella, e sovrumani silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi finco, ove per poco il cor non si spaura, e come il vento vodo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce o comparando, e mi sovviene l'eterno, e le morte stagioni, e la presente, e viva, e il suon di lei. Così, tra questa immensità, s'annega il pensier mio, e il naufragar m'è dolce in questo mare. Sempre caro mi fu quest'ermo Colle, e questa siepe.